Io volerebbe che noi pensassimo a Paul Riot, che bene di andarsene, è stato un eletto della nostra assemblea, era un uomo di re. Vi domando per lui e per i suoi di rispettare un minuto di silenzio. Vorrebbe che lo pensassimo di noi a Ernest Bonagoscia, resistente di Prima Drinca, e al nostro amico Vincenzo Stagnara, che di oggi è l'anniversario di sua morte. Cari colleghi, cari membri dell'Assemblea di Gioventù, cari compatriotti, il suo principio da noi vi prego a tutti a pace, a salute e a felicità. I corsi l'hanno decisa, la nostra maggiorità governerà gli affari pubblici di un paese durante l'anno che viene. Di odi, così numerosi, ne siamo fieri, di sicuro. E ringraziamo di cuore gli elettori, ma ci danno soprattutto una responsabilità da monta. La confianza manifestata di 2015 si è allargata assai e Nimu un po' nega oramai la legittimità che noi abbiamo per mettere in ballo il nostro progetto, un progetto nazionale e di noi sociale. Questa vittoria a voglio dedicare a tutti quelli che hanno combattuto per la Corsica e con so più di suo mondo, eppure sono sempre a fianco a noi. A voglio dedicare ai nostri feriti, a tutte le famiglie sempre il dolore. Questa vittoria a voglio dedicare ai nostri prigionieri macchiaioli, a quelli che parecchi anni fa sono stati ciuttati da una mano indegna in un buio ghiaiato, a quelli che danno capo a questa sorte ingrata con un coraggio immenso, mondo in cui la mia ammirazione e il mio affetto si versi di un poeta britannico. Pochi impremme, che se porte quanto le crudo lo mio guaio, sono maestro di amo sorte, di l'alma mia l'ammiraglio. Che li sappiano che non troveremo mai riposo, mai, fin tanto non saranno tutti voltati in Corsica, lentati e rientrati in casa sua. Questa vittoria a voglio dedicare a militanti nazionali di tutti i partiti e accolte. A voglio dedicare a tutti quelli di un fronte di liberazione nazionale di Corsica, armata invinta, nata 40 anni fa per diventare un popolo corso, a un'epica che democrazia non ce n'era in questa terra. 40 anni, da molta strada sì, ma quanto è stata difficile questa strada. Da molto chiasso pedrigoso, un chiasso che mai non rinnegheremo. Di suo chiasso abbiamo fatto una strada larga e risplendente. Questa vittoria la volevamo parte con tutti i corsi che ci hanno fatto confidenza. Vecchi militanti o noi nazionalisti, certe volte criticati dalle reti sociali. All'amiche Azezi,
che si cacciano con quelli che sono giunti, pongo la questione. Cosa sarebbe oggi la situazione di Corsica se noi eravamo fermati a Manada, che noi eravamo 40 anni fa? Allora che li siano accolti come lo si deve quelli che ci raggiungono, che siamo tutti a paro. Incontra i militanti anziani, che li siano ringraziati assai, che senza elli non sarebbe stato possibile. Infine, sa vittoria avremo parte con quelli che non hanno mica udato o che hanno udato per altre liste, che il Paese l'abbiamo dato con tutti i corsi e anche con quelli che ci hanno combattuto, l'arma in mano, tanti anni fa. Le porte di nazione sono aperte a ognuno. Una parola per le lettere accolte qui. Abbiamo potuto essere durante 2 anni il presidente di tutti i membri di questa assemblea e il mio spirito sarà sempre questo gusti. Che sia della maggiorità o dell'opposizione, per voi la mia porta sarà sempre aperta. Ognuno rappresenta qui una parte di un popolo corso e dobbiamo essere sempre all'altezza delle nostre funzioni. A fermezza di un discorso, in un dibattito, è una cosa normale in democrazia, ma il rispetto si deve a tutti. La campagna è compia e di eccessi ce ne siamo scordati. Maggiorità e opposizione siamo tutti corsi e apparteniamo a un piccolo popolo. Fuori dalla politica siamo spesso amici e qualche volta anche parenti. E poi, soprattutto, siamo liati da una missione a pro del pubblico e dell'interesse superiore di Corsica. A DG Gabonanzo, il nostro progetto è nazionale di sicuro e di non sociale, a pro di tutti i corsi e in particolare di quelli che conoscono le più grandi difficoltà. A questi voglio rammentare il nostro impegno sociale. Ai giovani, incerti non so bene, voglio dire che noi lavoriamo di voi 2 anni per assicurarli, come l'ha detto il Papa Francesco, il travaglio, il detto, a maestria di una terra preservata. Agli anziani voglio dire che abbiamo bisogno che li fermino in una mossa di un paese da assicurare la trasmissione dei nostri valori. Alla gente, alla nuova collettività, cosa saluto? Voglio dire la nostra confidenza nelle sue competenze e la sua volontà di partecipare alla costruzione della Corsica di domani. La Corsica che noi vogliamo è un paese in cui nessuno sarà lasciato da canto, un paese in cui ogni cittadino avrà le stesse possibilità di promozione sociale quale sia l'origine o la situazione materiale della sua famiglia. E per questo che noi vogliamo mettere in ballo, da una parte, i mezzi di sviluppo economico e sociale e dall'altra un nuovo sistema educativo. Liberazione nazionale, sviluppo, educazione e giustizia sociale e fermeranno il cuore dei nostri impegni da costruire un nostro modello politico. Durante l'anno bene continueremo a lavorare notte e giorno senza stanciare per far chi a fine di questa mandatura la società corsa sia più giusta e più buona che ora. Qualche parola alla nostra relazione con Parigi. Dopo 40 anni di conflitto che è stato necessario e che ci vuole assumere chiaramente e completamente, abbiamo 2 anni fa cominciato a scrivere un nuovo capitolo della nostra storia. Quelli che, come noi, hanno conosciuto questi 40 anni passati sanno il prezzo di pace, la pace che abbiamo potuto assicurare per noi elevi. Siamo felici di sapere che i nostri figlioli non avranno a passare per le stonde difficili che abbiamo francato. Oramai questa pace non può essere rimessa in causa da nessuno. Ma un rapporto di forza politico con i dirigenti francesi non è compiuto, anche se l'ha piato una forma differente di più del 2014. Oggi siamo sereni, perché chi
siamo più forti che mai e che a nostra forza di un popolo corso e agitato. Da qui a qualche giorno principieremo a negoziare con il governo francese. Non da un tavolino di discussione ci sarà un nostro progetto. Un progetto provvisto di un sostegno democratico massiccio. Di a noi ci saranno i rappresentanti della Francia, perché chi il soggetto di discussione bene sarà quello di relazione tra la Corsica e la Francia. Di poi anni e anni da marin là, certi presentano la nostra lotta come una dimarca antifrancese. Eppure non è mai stato caso. Tutti i patrioti costretti di dire il no. In ogni epoca e in ogni paese del mondo l'hanno fatta per amore di suoi e mica per odio degli altri. Poi hanno detto, come Antigone, siamo nati per sperte l'amore e mica l'odio. Così siamo noi, appassionati di suo piccolo popolo che Dio è nostro e che non ha mai portato torto a nessuno. Un popolo che vuole campare in fratellanza con tutti gli altri popoli in Israele, in un Mediterraneo, in Europa e al di là. E per questo qui, in una discussione bene, vogliamo ragionare con la Francia di Victor Schellcher, di Pierre Mendès France e di Michel Rocard. Una Francia degna di rispetto e, perché un di l'amica, d'amicizia. Ma l'amicizia non da chi vede con la sottomissione. L'amicizia si costruisce in un rapporto d'uguale dignità. Per conto mio, sono convinto che ogni uomo di una volontà si può usare e accordarsi. E così sia. Dicevamo 2 anni fa che la nostra maggiorità era il primo governo nazionale di poi quello di Bauli. Tanto, certi hanno pensato che noi vogliamo voltare al XVIII secolo. Hanno visto che non era manca appena un caso che abbiamo fatto tutto di poi il nostro accesso e responsabilità per condurre a Corsica nella strada di modernità politica. Ma è vero, non ci scordiamo di un tempo che fu, e in particolare di un secolo di Bauli, il nostro secolo d'oro. Il preambolo della Costituzione di 1755 è un tesoro di innovazione politica. A dieta generale di un popolo corso, legittimamente maestro dello stesso, convocata da un generale secondo le modalità stabilite nella città di Corti, il 16, 17 e 18 di novembre 1755. Avendo riconquisto la sua libertà e bramando di dare al suo governo una forma durevole e costante, trasformandolo in una Costituzione capace di assicurare la felicità della nazione. Per noi nazionali, su preambolo sempre d'attualità, costituisce il testo giuridico più alto che lo ci sia, in 6 pilari, solo 6 pilari. Nascono 4 nozioni sfolgoranti. La prima, quella di Costituzione, dunque di legge fondamentale che gli altri popoli europei non la viano all'epoca. La seconda, quella di nazione, in uso senso odinco, una collettività politica unita e mica solo, come Nenzu, un insieme di nativi o di originari di un territorio. La terza nozione è il diritto di un popolo all'autodeterminazione, a dieta generale di un popolo corso, legittimamente maestro dello stesso, novità che l'epica ma è sempre d'attualità odierno, scritta in un progetto di Pera Corsica e dunque riaffermata dai corsi il 10 di dicembre scorso. Infine, a quarta nozione, il diritto alla felicità, concetto che si ritroverà dopo le teste costituzionali americani e europei. A me si due ultimi diritti, il diritto di scegliere il suo destino e il diritto alla felicità, mi parano più che liati per ogni popolo e dunque per il nostro. E per questo che voglio dire per compiere, di modo solenne, non accetteremo mai di rinunciare né all'uno né all'altro, che nessun popolo non può fare di felicità.
Or dunque, cari colleghi, cari membri dell'Assemblea di Gioventù, cari compatrioti, campate felici e io a Corsica e io a Nazione.